Fa una cosa fighissima, aspetta! Devo cominciare! Devo cominciare! Devo cominciare! Devo cominciare! Non stonate! Non stonate! Lo sento subito! Io stono, ma però lo sento molto! Questo va bene! Viva la Rai! Ogni volta che stonate faccio... Nooooo! Non è l'infatto! Buongiorno! La posta! Guardi com'è, stessimo rubando qualcosa! Ci è rimasto male però! Mi ha detto buongiorno! Mi stava guarda male! Mi ha detto tanto! Guardaci! È inutile che il fiore lo vedevessi più bello di noi! Non è possibile! Non è possibile proprio! Anzi, mi auguro l'occhiare! Guardaci! A prima mattina! A prima mattina senza nemmeno tanto lavarsi tanto tanto! Esatto! I detti ce li siamo lavati! Stiamo cercando di fare Timberlake! Un pezzo a De Ming di Timberlake! Un pezzo a De Ming di Timberlake! Bella, bella questa! Questo mi venderà 8 milioni di dischi nel mondo! E Amedeo Minghi c'è un pezzo firmato nel suo album! Che Amedeo Minghi... Anzvortasci! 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 Ma mi vanno ancora a me per la compone Poi per la revoluzione! Bebete il mio vino! Si può crempere una milione! Un milione di volte Passasse già Basta se già Basta se è già Stero, sdombero, ganderos, ganderos però non stimo nel bambino mi ricano tutti quelli che stallano il tambor guardatevi, eccolo, io facevo, eccolo grillo la Rai, con tanti soldi grillo la Rai, con tanti soldi grillo la Rai, perché grillo non ce la farai grazie